La superba gerarchia degli empi, da poesie diverse di Angelo Pi, Arcidosso, 1885, tipografia Maggigori, seconda edizione, 2022, Teatro alle Scale di Porchiano. Eccomi a voi, poeta contadino, popoli per cantar la poesia, venuto al mondo per fatal destino, per insegnar di verità la via, ed additarva a tutti da vicino l'infettosa e superba gerarchia che non vuole conoscere sentenza dell'uomo giusto né men dargli udienza. Questa superba gerarchia rivale è del dritto comune delle genti, per ogni dove le dispiega l'ale. E dove passa lei, sorge i tormenti, ventre ha di lupo e denti di cinghiale, piedi di cerva e squamme di serpente, l'occhio di Metusa porta in fronte, e di sangue succiato sgorga un fonte. Poiché Adamo toccò quel pomo innato e la stola macchiò dell'innocenza, subito apparve l'ombra del peccato e il processo creò di via sentenza e dalla porta che uscì sfiorato, rientrò focoso con maggior ridenza e procreò nel tempo in tante guise che all'empia gerarchia la statua incise. A questa s'associò diverse genti, perché la dritta via avean perduta, e in tutte le pedate e atteggiamenti appresero da lei che parve arguta. Tra l'uomo nacque tanti impedimenti, dopo aver la di lei peste imbevuta, e di rege usurpò l'empio comando, che alla santa giustizia diede il bando. L'uom fatto strupo si mischiò coi bruti, vergogna eterna alla di lui presenza, e mostruosi frutti ebbe veduti lattar le piante della sua semenza, che a padri loro funno spini acuti e fatti ampi infettaro ogni mensa. L'uom per la via di Dio comparve nudo, d'inganni e frode si formò lo scudo. Con l'empia via e superba gerarchia voleva dare al cielo la scalata, ma la sua gigantesca bizzarria fu repressa da Dio e gastigata. In pena della stupida follia sorse fra lor diversa la parlata, che maggiori apportò discordia e donte, e il fuoco eterno
in abisso quel monte. Altro all'uom non restò che la speranza per riaggiungere il ben ch'avea perduto. Perciò di sua satanica baldanza si fu per qualche membro ravveduto. Cominciò a profetar l'allontananza d'un suo liberator da Dio pasciuto. E questo fu Mosè che dal tiranno salvò Israello per 41 anni. Ma la superba gerarchia degli empi lo voleva inseguir per lungo passo, che vinta fu da quei per duri scempi e brevi istanti tenne il capo basso. Risarcite le piaghe, sorse a tempi e per sue maggioranze accrebbe il chiasso, e ritornata nel suo primo gusto, pomposamente si vestì col busto. Non solamente i miseri plebei alla vera milizia n'arruolava, ma prenci, duchi, scrivi e farisei al suo real partito si attirava. D'improvviso a questa l'Agnus Dei si oppose e da dover la richiamava, che per le membra sua fatta feroce il Cristo condannava alla croce. E co' suoi denti di leon ferente fiumi e laghi di sangue disgorgava, e cardi ed ossa per la sua corrente a disdor del gusto trascinava. Canti Gerusalemme, Roma, Oriente e il giapponese e d'altra parte brava, che per le man di questa setta infame le terre popolose reser grame. Nerone, Massimino e Diocleziano, Simon Mago, Montano e ancor Marcione, Avio, Natal, Donato e Domiziano, son della gerarchia di perdizione. Gottescalco, Attila e Giuliano, Maometto, Pelagio e altre persone, Calvino, Voltaire e Lutero, son della gerarchia dell'empio impero. Per questa infame gerarchia d'inferno sembra oscurata la celeste luce, porta ghiacci e tempeste, e nevi il verno, e l'estate calor stemprato e truce. D'ogni bene comun causa lo scerno, e fatto a del suo cuor Satana adduce. Nei campi d'impietà nascon le spine, lei coglie per comun danni e rovine. Per questa gerarchia sorse questione fra porporati e duci d'ogni stato, e si calpesta contro ogni ragione le leggi e l'Evangel d'un Dio incarnato. Non ha più verità né religione, vive da turpe e popolo.
col disfrenato che poco meno degli bruti vale, poiché di vivo inferno è generale. O quanti romitor, chiese e conventi sono per la suddetta profanati da corrotti ministri irrecipienti, malindotti fra i popoli viziati, molti vanno del male alle correnti, perché dal genio suo ci son tirati. Questi la Chiesa che discioglie e lega, la rendono spelonca di bottega. Signori attenti, fate senno un poco, Cristo è la via, la verità, la vite, tal gerarchia la brucerà col fuoco e porrà fine a ogni discordia e lite. A dissiparsi e struggersi ci ha poco, tutte le vie di lei sono smarrite, e come cieca broncola e si spossa per deperire in luttuosa fossa. Così cantò o quasi Angelo Pi, detto il poetino.